Scusa, sono un po' stronzo, scusa. Allora, questo pezzo si intitola muscolarmente e parla delle persone che per 40 anni sono dei deficienti e improvvisamente diventano intelligenti, improvvisamente, da un attino all'altra, perché per 40 anni erano buoni a niente e improvvisamente diventano presidenti, non si sa cosa sta successo, una trasformazione impossibile chimicamente, del muscolo che diventa cervello. È un pezzo un po' Foo Fighters questo, conoscete? Per 40 anni eri un deficiente, ed improvviso oggi sei intelligente, per 40 anni eri un buon a niente, ed improvviso oggi sei il presidente. Com'è possibile questo cambiamento? Tu chiedi muscolo e niente cervello. Com'è possibile questo cambiamento? Com'è che il muscolo si trasforma in cervello? Brasso, che diventa mente impossibilicamente, impossibilicamente, impossibilicamente. Ed improvviso oggi sei il presidente, e non ricordi più che eri un buon a niente. Ed improvviso oggi sei il deficiente, e non ricordi più che eri un buon a niente. Tant'altro di che hai acquistato, la memoria l'hai proprio perduta, e vai a dire a tutta quella gente, che tu eri bravo, che eri bravo sempre. Brasso, che diventa mente impossibilicamente, impossibilisicamente. Brasso, che diventa mente impossibilicamente, impossibilisicamente. Non hai studiato, non ti sei ubriacato, come hai potuto? Non hai bevuto, non ti sei drogato, come hai potuto? A cazzo e dici, non ne hai realizzato, e l'altra sera non ti ha rapito gli ufo. Come cazzo hai potuto, come cazzo hai potuto? Come cazzo hai potuto? Per quarant'anni è un deficiente, ed improvviso oggi sei il presidente. Per quarant'anni è un buon a niente, ed improvviso oggi sei intelligente. Com'è possibile questo cambiamento, tu che ridiscolo e niente cervello? Com'è possibile questo cambiamento, com'è che il gusto si trasforma in cervello? Brasso, che diventa mente impossibilicamente impossibilisicamente. Brasso, che diventa mente impossibilisicamente impossibilisicamente. Non essere stupito se lo vado sempre al cielo Non essere gelato se mi cercare al meglio Perché? Perché? Io sono un gran simpaticone Sono figlio, sono figlio di mazzone Grazie a tutti